Voglio in questa sede comunicare la nuova giunta e presentare al Consiglio Comunale e all'Assemblea comunale gli assessori di questa nuova amministrazione. A questo aggiungo gli auguri di buon lavoro al nuovo Consiglio Comunale appena insediatosi, al nuovo Presidente e al Vicepresidente. Un buon lavoro a tutti, mi auguro nello spirito di una collaborazione e di un'attività proficua per il bene del Comune e per il bene del Paese. Grazie a tutti e buon lavoro.